Raid incendiario nella notte in un bar di Quinto di Treviso, le fiamme provocano un'esplosione, la titolare era già stata minacciata in precedenza, indagini dei carabinieri, caccia i responsabili. Vicini sconvolti, la titolare, qualcuno si è vendicato perché ho tolto clienti con il mio bar, la mamma in lacrime, devono pagare il sindaco Durigon, fatto gravissimo, si deve fare luce. Arresto convalidato, restano in carcere i 3 trevigiani protagonisti della rissa di Udine, tra loro il 20enne responsabile del violento colpo al volto del 56enne ora in fin di vita. Primo giorno da sindaco per Mirella Balliana che ha portato il centro-sinistra alla guida di Vittorio Veneto, la giunta è quasi pronta, lavorerò, dice, a tempo pieno per l'amministrazione. Intanto con una lettera la segreteria della Lega ha annunciato ai militanti vittoriesi che la segreteria della sezione è decaduta e l'ex candidato sindaco del Carroccio spara a zero. Non solo Vittorio, altri problemi nel Carroccio. A Ringhi il capogruppo regionale attacca Fratelli d'Italia e Lega, si sono accordati per estromettermi dalle elezioni nella mia pieve di Soligo e ora rischia grosso. Non si fermano le razzie nella Marca e il 20 ottobre cittadini, ristoratori e sindaci si ritroveranno in centro a Treviso per la manifestazione organizzata dall'associazione Furti in Corso. Esame di maturità, da oggi al via l'ultimo scoglio per gli studenti, la prova orale dall'ansia all'emozione fino alla gioia per il traguardo raggiunto. Ad agosto parteciperà ai mondiali di Pokémon alle Hawaii, lui è Leone Nadali, abita a Treviso e a soli 6 anni è già considerato un campione della specialità. Telespettatori di Antena 3, buonasera e ben ritrovati. Il telegiornale di Treviso, dunque questi titoli, prima però rilanciamo il sondaggio di Ring di questa sera che avrà il suo esito come sempre nel corso della trasmissione con Ferdinando Avarino. Il tema è il leitmotiv dei contrasti all'interno del centrodestra tra Lega e Fratelli d'Italia ormai da mesi. Prossimo presidente del Veneto di che partito deve essere? Della Lega 0422 162 6691 oppure di Fratelli d'Italia 0422 162 6690? Queste le due opzioni che potete scegliere. Come sempre la chiamata è gratuita, potete continuare a chiamare nel corso del telegiornale e anche successivamente, anche durante la trasmissione, fino a quando Ferdinando Avarino svelerà quale sarà l'esito del sondaggio. Ve lo ricorderemo anche in chiusura e durante il telegiornale. Fra poco parleremo della politica, ma prima c'è la cronaca, la notte di fuoco vissuta a Quinto di Treviso, l'attacco incendiario in un bar, la cui titolare era già stata minacciata in precedenza, indagano i carabinieri. Non è... Un boato che squarcia il silenzio, seguito da altre deflagrazioni, poi le fiamme alte che distruggono ogni cosa, i vetri lanciati ovunque, un frammento si conficca nel muro della casa vicina, è la devastazione, il bar Dolce Caffè a Quinto distrutto, la titolare Sara Puppato lo aveva aperto da qualche mese e da quel giorno aveva ricevuto più di una minaccia, come questi cartelli trovati davanti a casa sua a Badoere, la disperazione della mamma Laura Francescato. Dico che non è giusto che tutto ricada sulle spalle di una brava ragazza onesta che vuole tirare su i suoi bimbi. Bisogna fare qualcosa per le persone disoneste, assassine, criminali, qualsiasi razza abbiano, devono restare dentro, rinchiusi e non devono più venire fuori. Le indagini dei carabinieri che stanno ricostruendo la dinamica di questo attentato incendiario. Secondo le testimonianze almeno 2 persone si sarebbero introdotte all'interno da questa finestra, poi avrebbero posizionato gli inneschi. Le fiamme hanno fatto il resto. Allucinante, Far West, ma... Che cosa sua figlia ha visto tutto? No, mio figlio ha sentito il voto. Ecco, basta. E ci dicono che erano dei ragazzi che sono scappati in macchina. Sono scappati in macchina, ma non so dirvi altro perché ho visto solo la macchina andare via. Ha visto fuggire quindi una macchina? Sì, una macchina blu che correva via e basta. Il figlio è stato colto da un leggero malore ed è ricorso alle cure del medico, nessun ferito, ma tanta paura. Paura, tanta paura, anche i miei figli e mia moglie, tutti per paura. Veramente molta paura. Avete visto qualcosa, qualche movimento strano? No, perché noi eravamo là, io ero a letto e quando ho sentito il colpo ho guardato fuori, ho visto insomma il fuoco e il fumo. Fra i primi ad accorrere questo ragazzo. Praticamente ero uscito qua dal parco che avevo sentito un boato e ho visto il bar completamente in fiamme. Che cosa avete fatto?
Io appena ho visto il bar in fiamme comunque ho avvisato le forze dell'ordine, i vigili del fuoco, più che altro ero preoccupato per i proprietari di sopra perché ho visto che le fiamme erano molto ampie. Per la titolare dietro ci sarebbe una sorta di racket dei bar, forse qualche gestore che avrebbe ordinato il blitz perché gli stava rubando i clienti. Ma lei non si arrende e dice: riaprirò il bar con un parcheggio ancora più grande. E dunque le indagini proseguono, si parla di questa sorta di racket dei bar. Intanto tra i primi ad arrivare sul posto questa mattina il sindaco Durigon, che dice bisogna fare luce, è un fatto gravissimo. I cittadini hanno controllato i danni provocati dall'esplosione. In questa palazzina, oltre al bar, vive una ragazza. Il muro interno ha riportato delle crepe a causa della potenza della deflagrazione. È un crepo che ha tutto l'altissima là, che si è inclinato, che si è accorto mia figlia stamattina che ho portato a casa, perché dopo ieri sera è venuta a casa mia. Anche l'auto parcheggiata in questa casa è stata colpita dai vetri. Sul posto è arrivato il sindaco di Quinto, neoeletto Ivano Durigon. È un fatto davvero preoccupante. Sì, è un fatto che ci preoccupa, perché è il primo evento che succede in quest'ultimo periodo qua a Quinto. Io sono da poco in carica, ma insomma conosco un po', sono di qui, quindi però non ho mai sentito una cosa del genere. Cominciare così un'avventura non è sicuramente un buon viatico, questo sì. Indagini serrate dei carabinieri per risalire agli autori di questo grave fatto. Dei ragazzi, oltre ad alcuni residenti, hanno visto fuggire un'auto a bordo, almeno 2 persone, forse i piromani. Presto potrebbe chiudersi il cerchio, ci sarebbero già dei sospetti, mentre alcuni testimoni avrebbero già parlato con gli investigatori. Intanto sono state acquisite le immagini di videosorveglianza della zona. Il sindaco pensa di posizionare altre telecamere. Aumentare la telesorveglianza e anche implementare un po' il corpo della polizia urbana, questo sì. In mattinata sono tornati anche i vigili del fuoco per effettuare accertamenti sulla staticità dell'immobile. L'area rimane sotto sequestro. Torniamo a parlare della violenta aggressione di Udine, il 56enne che resta in fin di vita con l'unico torto di aver cercato di sedare una rissa. Restano in carcere 3 giovani trevigiani protagonisti della rissa di Via delle Pelliccerie. Il GIP di Udine ha convalidato l'arresto disposto, la custodia cautelare. Tra loro il 20enne Samuele Battistella, che dalle indagini è emerso sarebbe il responsabile proprio del violento colpo al volto di Shinpei Tominaga. Restano in carcere i 3 giovani trevigiani arrestati dopo la rissa della notte tra venerdì e sabato a Udine, finita in tragedia con il 56enne giapponese Shinpei Tominaga colpito violentemente al volto e ferito gravemente in seguito alla caduta che gli ha fatto battere il capo a terra, procurando fratture multiple al cranio risultate fatali. Il GIP di Udine Carlotta Silva ha convalidato le misure con la conferma della custodia cautelare in carcere per Samuele Battistella, 20 anni, che dalle indagini è emerso essere colui che ha sferrato il pugno al volto di Tominaga. Daniele Wedam, 20 anni, anche lui, e per il 22enne Abdallaggio Umà. Gli interrogatori di garanzia si sono svolti lunedì nel carcere di via Spalato a Udine. Al momento il reato più grave contestato ai 3 è di lesioni gravissime, oltre a quello di rissa aggravata, ma si va verso la modifica in omicidio preterintenzionale, dal momento che Tominaga è tenuto in vita solo dalle macchine e dopo l'arrivo dei familiari dal Giappone la commissione medica ha avviato il periodo di osservazione prima di decidere di fermare le terapie e le attività che lo tengono in vita artificialmente. Diversa la posizione per gli altri 2 protagonisti della rissa, 2 cittadini ucraini residenti a Pescara, anche loro arrestati, per i quali il PM Laura Collini aveva chiesto il divieto di dimora in Friuli Venezia Giulia. Si tratta di Ivan Boklaz, 29 anni, ed Oleksandr Petrov Vitaliovic, di 31 anni. Quest'ultimo si era rifugiato nel ristorante etnico Buonissimo Kebab di Via delle Pelliccerie per sfuggire al pestaggio da parte dei 3 trevigiani. Il GIP, dopo la convalida dell'arresto, ha accolto la richiesta del PM, disponendo per entrambi la misura cautelare del divieto di dimora in Friuli Venezia Giulia. Dovranno dunque allontanarsi e non potranno riprendere l'attività lavorativa in cui erano impegnati presso la fiera di Martignacco per conto di una ditta specializzata in opere in cartongesso. Torneremo alla cronaca fra poco, prima però c'è la politica, l'abbiamo raccontato ieri in diretta della nostra maratona per i ballottaggi, la vittoria di Mirella Balliana a Vittorio Veneto, il centro-sinistra dunque vincente a Vittorio Veneto. Questa mattina Mirella Balliana è entrata in municipio da sindaco neoeletto.
Un sindaco a tempo pieno e lo stesso impegno vuole chiedere anche a una parte, se non a tutta, la futura giunta. Mirella Balliana, neosindaco di Vittorio Veneto, entra in municipio non per prendere possesso del suo ufficio, ma per un doveroso passaggio di consegne con l'uscente Antonio Miatto, che già aveva incrociato in Piazza del Popolo poco dopo la sua elezione. Svuotata la piazza, finiti i clamori, si inizia a lavorare. È bene che ci sia un affiancamento in questa prima fase per il trasferimento di tutto quello che è in corso, lavori in corso d'opera, eccetera. Ci sarà bisogno di ulteriori incontri magari per il trasferimento dello scibile. 5 anni difficili, Miatto lo ribadisce, con il Covid che ha bruscamente interrotto l'azione amministrativa. Le disgrazie del Singrum e dopo le Sessiarisse mi auguro che siano gli anni buoni i suoi. Ecco. E in questo frangente ci sarà sicuramente una collaborazione per prendere possesso dell'iter di tutte le questioni che sono aperte e quindi questa è una cosa positiva, l'abbiamo sempre sostenuta e noi pensiamo anche di continuare un'amministrazione che sia collaborativa con le minoranze. Intenzione questa che Balliana aveva ribadito più volte allo sfidante Gianluca Posocco, salutato con un abbraccio dopo l'esito delle urne, e che questa mattina ha lasciato il suo ufficio di vice sindaco. Dai che sono emozionato! Qua c'è la storia un po' anche su questo scatolone di tante battaglie, di tante fatica, di tanto coraggio. Le formalità all'ufficio elettorale per Balliana, il saluto ai dipendenti, le chiavi del palazzo municipale. 5 assessori, giunta per metà già decisa, dice, 2 i posti riservati al PD, certa la nomina di Giulio De Antoni. Giulio sarà sicuramente uno degli assessori più importanti della giunta, nel senso che lui ha sempre dato massima disponibilità, è molto interessato alle questioni, quindi De Antoni sicuramente sarà assessore al personale e molto probabilmente anche al bilancio. E lei cosa terrà a sé? Allora, ancora stiamo un po' valutando se i servizi sociali o altre competenze. Balliana non esclude neppure un assessorato esterno, la fascia la indosserà al primo consiglio comunale entro 10 giorni la convocazione. Sicuramente in quell'occasione verrà presentata alla Giunta e anche il programma di mandato. E intanto a Vittorio continua lo psicodramma Lega, con una lettera la segreteria del Carroccio ha annunciato ai militanti vittoriesi che la segreteria della sezione è decaduta, è arrivata l'ufficialità di una notizia che avevamo anticipato già nei giorni scorsi e nei prossimi giorni arriverà dunque il commissariamento ufficiale. Intanto la Lega si interroga anche a livello regionale su quanto accaduto a Vittorio Veneto e l'ex candidato ormai di Lega e Fratelli d'Italia Braido, che è rimasto escluso dal ballottaggio, non fa sconti a nessuno. Noi non eravamo nel ballottaggio perché siamo rimasti fuori al primo turno, quindi noi siamo già stati penalizzati al primo turno. Ne prendiamo atto e penso che basterebbe fare il conto dei voti per capire che uniti si vince, o come dico io, da soli si fa prima ma assieme si fa molta più strada. La frattura nel centrodestra ha consegnato il comune di Vittorio Veneto a Mirella Balliana e alla coalizione di centrosinistra, ma su chi siano i colpevoli della scissione all'interno della Lega è una questione di punti di vista, anche se ognuno è convinto di avere in tasca una verità assoluta. Gianluca Posocco, Gianantonio D'Area e Antonio Miatto da una parte, la sezione dall'altra, la spaccatura, la scelta inevitabile di correre divisi con Giovanni Braido che sintetizza così il grande pasticcio che ne è uscito. Potevamo vincere con me al primo turno, ciò non è avvenuto e quindi il risultato era già scritto praticamente. Dopodiché, giustamente, i cittadini che non sono stupidi, tra 5 anni di mala amministrazione, anche se di centrodestra, e una persona per bene che si proponeva come innovatrice, ha scelto giustamente l'innovazione. Sarebbe lui, il noto, Braido neanche chiama per nome D'Area, il vero responsabile. Ho studiato per fare l'avvocato, non per fare il politico, per cercare di dare un aiuto alla mia città, questo volevo, questo pensavo la città necessitasse. Qualcun altro ha scelto diversamente, strafregandosene della città di Vittorio Veneto, e questi sono i risultati. Lo stesso Braido, d'altro canto, con una dichiarazione shock, aveva fatto irruzione nella campagna elettorale pre-ballottaggio invitando a votare Balliana, con una Lega cittadina disintegrata in cui sono volati gli stracci. Io sono un piccolo cittadino e non voglio entrare in queste cose che sinceramente mi portano alla nausea.
Braido entra in consiglio, l'unico eletto riferibile al Carroccio è lui, sebbene non sia militante e la tessera di sostenitore neanche sia stata registrata. Inutile dire che direttive dal partito non ne prenderà, voterò da uomo libero quale sono, fa sapere. Ai leghisti vittoriesi è arrivata in queste ore formale comunicazione del commissariamento della sezione sull'operato del segretario regionale Alberto Stefani e di quello provinciale Dimitri Coin. Braido è netto. Secondo me doveva essere imposta l'alleanza di centrodestra Vittorio Veneto, senza se, senza ma. Quello doveva essere il punto fisso e tutto il resto, come diceva il buon Califano, noia, e dovevano essere così epurati, nel senso chi non era d'accordo con questo accordo di principio, insomma. Ma i problemi in casa Lega della Marca non si esauriscono a Vittorio Veneto. Ieri sera a Ringhi il capogruppo regionale del Carroccio, Alberto Villanova, ha attaccato frontalmente Fratelli d'Italia ma anche il suo partito di fatto, rivelando per la prima volta, si sono accordati per estromettermi dalle elezioni nella mia Pieve di Soligo. Accuse forti che potrebbero portare anche a una reazione dello stesso suo partito. C'è stato un accordo tra il responsabile, quello che doveva essere il responsabile elettorale di Fratelli d'Italia, Tommaso Razzolini, mio collega in Consiglio regionale, e alcuni esponenti della Lega, dove è stato deciso che io non dovevo partecipare alle elezioni comunali del mio comune, dove dovevo starne fuori, non dovevo mettere becco all'interno di quelle che erano le elezioni. Non sono stato invitato a nessun incontro elettorale. E mi è stato chiesto da parte del segretario, dopo queste riunioni, il segretario della mia sezione, di starne fuori. Quello che Alberto Villanova si toglie in diretta a Ring non è un sassolino dalla scarpa, assomiglia di più a un macigno, con accuse pesanti e precise destinate a creare ulteriori dissesti nella Lega della Marca. A urne chiuse il capogruppo del Carroccio in regione torna sulle polemiche seguite al primo turno del voto e agli scontri interni, le voci che lo volevano nelle liste di proscrizione della segreteria provinciale, tra quelli che non hanno sostenuto i candidati scelti dagli accordi di coalizione. Dimitri Coin ha sempre ribadito che il suo nome non c'è mai stato tra gli esponenti sotto accusa, ma Villanova attacca frontalmente sia la Lega che Fratelli d'Italia sul caso che più gli sta a cuore, la sua Pieve di Soligo, dove il centrodestra si è accordato per la candidatura di Alexa Spina in quota con i meloniani, sconfitta poi da Stefano Soldan. Questa è la prima volta che parlo dopo le elezioni, perché mi ero riproposto di non parlarne fino ai ballottaggi. Sono stato messo in croce sui giornali dove sembrava ci fosse una richiesta di espulsione nei miei confronti perché non avevo sostenuto il candidato appunto di Fratelli d'Italia nel mio comune. Non ho voluto parlare per non creare tensioni all'interno del partito, visto che c'erano delle elezioni importanti, però non mi va neanche bene passare come capro espiatorio, perché in queste settimane sono passato per capro espiatorio, a me è stato chiesto di non correre. La mia segretaria provinciale era perfettamente informata dei fatti, è stato avvallato quello che è stata questa decisione e quindi sono rimasto fuori. Dal K3 si preferisce non commentare, lasciando le questioni interne fuori dai riflettori. Per Tommaso Razzolini invece, chiamato in causa per i meloniani, si tratta di pure invenzioni. Ero al tavolo come esponente di Fratelli d'Italia, spiega, e ho più volte chiesto se Villanova sarebbe stato della partita. La sezione locale della Lega ha fatto sapere che si sarebbero arrangiati. Villanova, conclude Razzolini, non deve accusare noi, ma tutt'al più chiedere conto al suo stesso partito. Esattamente quello che in diretta dice Roberta Garbuio, responsabile organizzativa di Fratelli d'Italia nella Marca, che aggiunge benzina sul fuoco. Noi abbiamo sempre avuto rispetto degli alleati, tanto è vero che noi in nessuna tornata elettorale abbiamo spaccato noi con gli alleati, ma abbiamo sempre avuto massimo rispetto, cosa che secondo me non può dirsi al contrario. Quello che è successo nel mio comune è stata una grandissima mancanza di rispetto nei miei confronti. Ma si rende conto di che cosa sta facendo? Lei se la prende con un suo alleato, ok? Quando le decisioni della segreteria provinciale non dipendono ma io posso ragionare anche con la mia testa, non ho bisogno di ragionare tramite segretari provinciali o tramite. Io posso dire che la scelta che avete preso che avete portato avanti nel mio comune è stata una scelta che vi ha portato a perdere anche in maniera abbastanza netta, e è stata una grande mancanza di rispetto, io l'ho vissuta così. La guerra insomma è tutt'altro che chiusa e forse questa volta Villanova finirà sul serio nelle liste di proscrizione. Vedremo che accadrà. Torniamo alla cronaca, le razzie, la piaga delle razzie dei ladri in azione nella Marca è una piaga che non si rimargina. Il 20 ottobre cittadini, ristoratori e sindaci si ritroveranno in centro a Treviso davanti alla prefettura per
la manifestazione organizzata dall'associazione Furti in Corso. Finalmente c'è una data, è stata concordata in maniera molto collaborativa con la Polizia Locale di Treviso e poi ovviamente già comunicata anche la Questura, quindi una data ufficiale è il 20 ottobre, domenica 20 ottobre di quest'anno, dalle 10 di mattina. Piazza Aldomoro a Treviso, di fronte alla prefettura. È qui che il 20 ottobre Furti in Corso darà appuntamento ai suoi associati, alle famiglie, all'associazione Ristoratori Eureka, invitati anche i sindaci che dopo la tornata elettorale stanno pian piano rispondendo all'appello. Spero che adesso si aggiungano altri sindaci, in maniera che se raggiungiamo la decina sarebbe veramente un bellissimo momento. Ladri sempre più spregiudicati che entrano in azione anche in pieno giorno, come accaduto a San Gaetano di Montebelluna con i proprietari in casa, rispetto al periodo invernale, quando più bande agivano contemporaneamente in diverse zone della provincia. Oggi, spiega Demma, si assiste ad un fenomeno diverso. Abbiamo visto San Gaetano, ma pochi giorni prima era ad esempio qua a Roncade, poi c'era stato a Monastiere e via. Vanno a blocchi dove in una settimana fanno fuori 10-15 appartamenti, come anche di più, e ovviamente poi si spostano molto velocemente, un po' andando da una parte all'altra. Spesso però questi episodi non vengono denunciati dalle vittime e anche da Demma l'appello a rivolgersi immediatamente alle forze dell'ordine. Ma Furti in Corso si mobilita anche per chiedere pene certe per chi si rende responsabile di questi reati. La manifestazione del 20 ottobre sarà l'occasione per ribadire tutto questo. Ma è proprio un punto di incontro e di raccolta che fa vedere che ci siamo tutti per i cittadini, perché in questo momento il cittadino comunque si sente un po' abbandonato e quindi c'è bisogno di far vedere che noi siamo lì, ci siamo, noi associazioni, i sindaci stessi e via dicendo. Non è assolutamente, lo ripeto 1000 volte, contro la prefettura, perché non ha senso logico fare una cosa del genere, anzi è proprio un far vedere anche alla prefettura che magari venisse giù anche il prefetto con noi molto volentieri. Ancora la cronaca con le indagini della Guardia di Finanza sui cosiddetti passeggeri fantasma all'aeroporto Canova di Treviso. Sono 1310 passeggeri fantasma su voli privati a noleggio transitati nel 2023 per lo scalo trevigiano. La Guardia di Finanza di Treviso ha individuato 91 operatori aerei che hanno omesso di versare l'imposta erariale introdotta dal governo Monti, secondo cui i vettori che si occupano di noleggio voli sono tenuti a corrispondere per ogni passeggero 100 euro per le tratte inferiori ai 1500 km e 200 per tratte più lunghe. Le Fiamme Gialle hanno scoperto che era stato omesso un versamento dell'imposta di oltre 137.000 euro. Oggetto dell'indagine la nicchia del trasporto aereo, ovvero i voli non di linea effettuati con velivoli appartenenti a società di noleggio con poche decine di posti e solitamente utilizzati da una clientela legata al mondo del business e del turismo per risparmiare tempo e evitare ritardi, code agli imbarchi e al ritiro bagagli. Si tratta di operatori con sede in 27 paesi esteri, dalla Slovenia alla Norvegia fino a Stati Uniti e Canada, che non hanno versato l'imposta per offrire prezzi più vantaggiosi e competitivi. Le compagnie aeree, oltre a dover restituire 137.000 euro, si vedranno anche addebitare sanzioni complessive per circa 41.000 euro, pari al 30% delle somme evase. L'attività ispettiva della Guardia di Finanza di Treviso fa seguito a quella analoga conclusa nel biennio 2022-2023, dove erano stati individuati altri 162 vettori aerei che complessivamente hanno evaso 267.000 euro. Pochissimi istanti di pubblicità, poi ancora le notizie da Treviso. Rieccoci in diretta il telegiornale di Treviso, torniamo proprio nel capoluogo, una preghiera continua, silenziosa e discreta, quelle di chi si sta recando in questi giorni nella chiesa di San Liberale in Porta Altinia, dove è stata allestita la camera ardente per Monsignor Gianfranco Agostino Gardin, vescovo emerito della nostra diocesi, morto lo scorso 21 giugno nella casa del clero di Treviso. Sacerdoti, religiosi, religiose, consacrati e fedeli laici potranno fargli visita e pregare per lui in questa chiesa fino a giovedì dalle 9 alle 11 e dalle 15 alle 17. Poi venerdì alle 8:15 la salma di Monsignor Gardin sarà trasferita in Duomo per i funerali previsti alle 10:30 presieduti dal Patriarca di Venezia Monsignor Francesco Moraglia. La salma di Monsignor Gardin al termine della celebrazione sarà tumulata nella cripta della cattedrale nel sepolcro dei vescovi, dove riposano anche Monsignor Magnani, Monsignor Mistro Rigo e altri vescovi di Treviso. Dunque venerdì alle 10:30 i funerali del vescovo emerito Gardin.
Tensioni geopolitiche, migrazioni, conflitti in atto, ma anche i temi dello sfruttamento dei lavoratori e del caporalato, temi purtroppo anche in questi giorni di attualità, sono i temi al centro del Giavera Festival, giunto alla sua 30ª edizione. Il fenomeno dello sfruttamento lavorativo e del caporalato sono fenomeni trasversali a tutto il territorio nazionale ed è per questo che il Ministero del Lavoro ha pensato di implementare e sostenere dei progetti in tutto il territorio. Il caso di Satnam Singh, morto in seguito a un incidente sul lavoro nei campi di Latina, ha evidenziato come il caporalato e lo sfruttamento sul lavoro siano fenomeni trasversali che coinvolgono tutte le regioni d'Italia. In 5 si sono riunite in un progetto comune per contrastarlo. Le 5 regioni avvertivano l'urgenza di avere un progetto di questo tipo. Il capofila è la regione Piemonte, poi appunto la Liguria, il Veneto, Friuli Venezia Giulia ed Emilia Romagna. È un fenomeno, quello dello sfruttamento, che attraversa dal settore primario, allevamento, agricoltura, ma va poi nella logistica, va nei servizi, nella ristorazione, eccetera. Sensibilizzare sul fenomeno, intervenire per includere le vittime dello sfruttamento nella società e nel tessuto produttivo legale. Un tema che sarà trattato durante uno dei tanti eventi del Giavera Festival dall'1 al 7 luglio, giunto alla sua 30ª edizione. Ci saranno mostre fotografiche, ci saranno dibattiti, ci saranno danze e ritmi, inevitabilmente, alcune occasioni anche di performance teatrali e poi la gente che vi partecipa. Andiamo da Gad Lerner a Francesca Mannocchi, da Marco da Milano a Riccardo Iacona, dalla comunità iraniana che viene a trovarci, per chiudere poi con Marco Paolini la domenica sera. Sono i temi che hanno attraversato questi 30 anni, dal discorso sulle migrazioni ai conflitti in atto, agli eventi che dal mondo contribuiscono a costruire la nostra vita, anche alla trasformazione che vogliamo del festival rispetto al futuro. E adesso gli esami di maturità con l'ultimo scoglio per gli studenti, l'esame orale. Chi riceve fiori e chi stappa bottiglie. È così che ragazzi e ragazze delle scuole di Treviso festeggiano l'uscita dal tanto temuto esame orale della maturità. Una prova che comincia con uno spunto iniziale scelto dalla commissione, un'immagine, una frase, un tema che ogni studente deve cercare di collegare a gran parte delle materie studiate nel percorso scolastico. È andata abbastanza bene, mi è uscita la barca della provvidenza di Verga. Diciamo che sono riuscito a collegarla un po' con tutto, dai, l'esame è volato. È stata una bella esperienza che sicuramente me la ricorderò per sempre. E da oggi? Da oggi, intanto oggi si festeggia, poi mi faccio un po' di pausa per recuperare un po' tutto comunque dallo stress di questi giorni di studio, poi devo pensare un po' a trovarmi un lavoro. È un'emozione unica, mi è uscito lo spunto il Guernica, che è un quadro che appartiene al cubismo. Niente, ho fatto i miei collegamenti, i prof erano buoni, sono stati tutti gentili, disponibili e niente. E adesso? Adesso può cominciare l'estate. Bene, mi sono tolta un peso, adesso sono finalmente a posto, mi godo l'estate, poi penserò appunto all'università con i test per le professioni sanitarie, ma ci penserò più avanti, adesso intanto basta. È andata bene, dai. Comunque è stato complicato ma il giusto, comunque quello che ho saputo durante l'anno e quello che ho ristudiato mi è servito, magari un po' meno bene in matematica, però vabbè, ci sta. Pensavo fosse più difficile, però in realtà alla fine è stato semplice, mi hanno fatto qualche domanda, però ho saputo rispondere tranquillamente e basta. E adesso? E adesso si va a festeggiare. Chi pensa ai festeggiamenti e chi alle prove d'ingresso all'università? Molto emozionante, anche perché è un po' la conclusione di quello che è stato il percorso dei miei 5 anni, però adesso posso dire di essermi tolta un peso, diciamo, quindi sono contenta. Adesso? Adesso devo prepararmi per il test in medicina che avrò a luglio e niente, anche quindi dovrò mettermi sotto. È andata bene, mi è uscito il tema dell'incomunicabilità, quindi sono riuscita a collegare tutte le materie e sono soddisfatta del mio orale. È stato un lungo percorso, ma alla fine l'impegno ripaga sempre. Sono fiera di me. Ora
mi godo l'estate, vado dai miei amati cavalli e poi ci sarà l'università, andrò a studiare scienze della comunicazione. Prima il primo giorno oggi e l'emozione è tanta, l'ansia pure perché nessuno sapeva com'era, però adesso bene, adesso riferisco a tutti i miei compagni com'è andata e niente, però un peso tolto, sicuramente quello. Adesso università, vediamo dai cosa fare, sono ancora un po' indeciso, speriamo bene. Invece il piccolo Leone è ben lontano ancora dall'esame di maturità perché ha soltanto 6 anni, è stato ospite col suo papà del nostro direttore Luigi Baccialli a Focus TG. Pensate, è già un campione, andrà a dei campionati mondiali alle Hawaii. Vediamo di quale disciplina è un campione. Ho iniziato con una bustina. Sì? Che te l'aveva presa la mamma. Dopo abbiamo visto che ad ogni personaggio Pokémon ci sono dei punti salute, degli attacchi eccetera, quindi io ho capito che c'era un gioco dietro. Allora mi sono fatto 10 giorni di tutorial su YouTube per imparare a giocare e poi l'ho spiegato a Leone e da lì siamo partiti. Una passione, quella per le carte Pokémon, nata quando aveva 4 anni e che ha portato Leone Nadali, oggi 6 anni, a diventare un campione della specialità. Una prima carta acquistata, come spesso accade, con l'obiettivo di collezionarla. Poi papà Matteo scopre un mondo che ruota intorno a Pikachu e a tutti gli altri personaggi. Là abbiamo cominciato a conoscere un po' di amici, insomma di persone che ci hanno spiegato come funziona il gioco dei Pokémon. E abbiamo scoperto che c'erano dei tornei sia nazionali che internazionali. Da quel momento Leone inizia a partecipare a diversi tornei che lo portano a girare il mondo. Torino. Poi? Danzica in Polonia. Barcellona. Bologna. Londra. Utrecht. Liverpool. Ad accompagnarlo in ogni sua avventura, papà Matteo. Veniamo chiamati Pokédad perché seguiamo i bambini in tutte queste trasferte. È abbastanza impegnativo, che lo si fa sempre molto volentieri perché chiaramente la passione di Leone è quella che muove comunque di tutti gli amici che troviamo. Tornei che hanno consentito a Leone di accumulare punti che gli hanno permesso di approdare ai mondiali che si disputeranno i primi di agosto alle Hawaii. Complimenti a Leone, noi adesso andiamo a Possagno perché c'è un appuntamento di grande musica davanti al Tempio Canoviano questo venerdì. Un grande spettacolo di pop e rock è quello che attende 500 spettatori questo venerdì, in caso di maltempo domenica sempre alle 21 davanti alla scalinata del Tempio Canoviano. Ad eseguire le melodie dei Queen, di Elton John, Morricone saranno i bassanesi Blues Singers and Orchestra per la prima volta in concerto a Possagno. È un sogno che si realizza anche per noi perché uno dei nostri grandi obiettivi è proprio questo, di unificare la musica all'arte che ci circonda e qui nella nostra zona siamo pieni di arte, a partire da Bassano, dove noi siamo nati, e per arrivare qui a Possagno, che è la patria del Canova. Con loro Ricky Portera, chitarrista di Lucio Dalla e Vasco Rossi. 22 i brani in programma per 2 ore di musica in uno scenario unico col Tempio a fare da sfondo. Sì, ne siamo orgogliosi perché per noi il Tempio è casa, perché per un possagnese quando esce da Possagno e rientra dalla Val Cavasia, vedere il Tempio vuol dire vedere casa. Quindi per noi ospitare questi grandi concerti a casa nostra, di fronte al Tempio, è qualcosa che ci riempie d'orgoglio. Parte della ricavato sarà devoluta a un'iniziativa di portata storica per il Tempio. Quella di riuscire a rendere accessibile il Tempio ai turisti e ai fedeli che attualmente non riescono ad accedervi per le proprie difficoltà motorie. Pertanto è una mission che abbiamo come Consiglio di amministrazione, quello di portare più avanti possibile il progetto per farlo diventare definitivo e chissà anche iniziare con delle opere. Le pedane di accesso e di uscita dovrebbero essere realizzate sui lati dell'edificio nel contesto di una riqualificazione complessiva della zona, compresa anche un'area verde. Il costo complessivo supererà il €1.000.000. Noi ci auguriamo che, avendo già un progetto di massima approvato dalla sovrintendenza, di riuscire, speriamo entro fine d'anno, ad avere un progetto definitivo. Dopodiché comincerà per noi la ricerca di sponsorizzazioni e di contributi da parte possibilmente anche di istituzioni, enti e di privati che vorranno accompagnarci in questo percorso.
Prima di passare alla pagina bellunese un aggiornamento di cronaca che riguarda il maltempo, abbiamo visto nella pagina del Veneto, nel TG del Veneto, la devastazione del Polesine e di Rovigo, è andata meglio nella Marca, ma ci sono stati anche forti temporali, soprattutto nell'Alta Marca, a Maser principalmente, dove però fortunatamente ci sono stati una decina di interventi, per lo più per arbusti che occupavano la sede stradale e rami pericolanti. Insomma, qualche intervento c'è stato, non di grossa portata nella Marca per il maltempo che comunque si è abbattuto anche da noi. Adesso andiamo nel bellunese. E c'è la cronaca in primo piano, lavoro nero nell'occhialeria, blitz delle fiamme gialle in alcune aziende del Feltrino gestite da imprenditori stranieri. 6 lavoratori in nero, 7 irregolari, mancata formazione dei lavoratori e mancata fornitura dei dispositivi di protezione. Sono state sospese dall'attività imprenditoriale le aziende del Feltrino sottoposte a verifica da parte dei finanzieri della tenenza di Feltre. Nei confronti dei datori di lavoro di nazionalità marocchina sono scattate a vario titolo anche contestazioni pecuniarie che potrebbero arrivare fino a oltre 70.000 euro. Un'operazione conclusa in questi giorni che ha acceso un faro sul problema del lavoro nero e sui possibili fenomeni di impiego di manodopera clandestina. Purtroppo la piaga del lavoro nero, d'altronde le cronache di questi giorni ce lo testimoniano, è purtroppo attuale e vabbè, insomma, Belluno d'altronde non fa parte del territorio nazionale, per cui insomma anche a Belluno assistiamo a questo fenomeno, non però con le implicazioni del caporalato. Le aziende controllate dalle fiamme gialle congiuntamente al personale dell'Ispettorato del Lavoro e dello Spisal dell'Uls 1 operavano da sempre nel medesimo settore e nelle medesime località fra Santa Giustina e Sette Ville. In precedenza erano gestite da cittadini cinesi trasferiti nelle zone di confine con la Marca trevigiana. Straniere le nazionalità dei lavoratori irregolari e in nero: Afghanistan, Pakistan, Bangladesh e Marocco. Anche qui a voler rimarcare ancora una volta il fatto che purtroppo il lavoro nero tocca anche fasce di popolazione che diciamo sono più deboli e quindi hanno meno tutele. Un'operazione mirata a tutelare il distretto dell'occhialeria, che è il cuore pulsante dell'industria bellunese. Vi sono diverse aziende che operano in questo settore, per cui insomma è più facile imbattersi in aziende che operano anche, quindi che fanno il terziario nei confronti insomma delle aziende che producono occhiali, e queste si occupavano della parte, insomma facevano smaltatura di occhiali. Il controllo economico del territorio per il contrasto dei fenomeni illeciti prosegue. Domani la Guardia di Finanza renderà noto il bilancio della sua attività in occasione del 250° anniversario di fondazione del Corpo. È stato un anno impegnativo come tutti gli anni e domani festeggeremo in piazza il 250°, ci piacerà festeggiarlo in piazza Martiri alle 18 per condividere anche con la collettività quello che è stato il nostro lavoro a tutela dei cittadini onesti e quindi di quelli che pagano le tasse e meritano di essere tutelati. Sono entrati nel vivo i lavori per la realizzazione delle 3 varianti alla 51 di Alemagna. L'ultimo sopralluogo tecnico si è svolto, diciamo così, alla chetichella venerdì scorso ed è stato svelato alla stampa soltanto oggi. Sopralluogo tecnico per monitorare lo stato di avanzamento dei lavori per le varianti alla 51 di Alemagna, Tai, San Vito e Valle di Cadore. La sfilata di autorità è di venerdì scorso alla Chetichella, lontano da taccuini dei giornalisti, dalle telecamere e dai fotografi, e solo questa mattina se ne è avuta notizia da una nota della prefettura. Presenti il prefetto, i presidenti dell'ANAS e della provincia di Belluno, i sindaci di San Vito, Valle di Cadore e Pieve, accompagnati dal responsabile di ANAS Veneto con gli staff della direzione lavori. Un modus operandi lontano anni luce dalla trasparenza dovuta ai cittadini per 3 cantieri da 250 milioni di euro complessivi. Sicché ci si deve accontentare di una lunga velina che racconta come i lavori stiano procedendo e che le opere sono entrate nel vivo della loro realizzazione. Nessuna criticità ambientale viene riferita per il tracciato di San Vito, contrariamente a quanto sostengono i cittadini che evidenziano situazioni di cedimento di terreni. A Valle di Cadore i lavori hanno subito rallentamenti per il ritrovamento di reperti archeologici reputati di grande interesse scientifico.
A Tai, dove il progetto originario della variante è stato modificato in corso d'opera, sono stati apportati miglioramenti all'intervento grazie all'ascolto delle istanze presentate dai cittadini. Procede tutto secondo protocollo anche il monitoraggio dei cantieri relativamente ai profili della prevenzione amministrativa antimafia. Gli accessi ai cantieri al momento non hanno rilevato condotte che possano destare allarme riguardo procedure di inquinamento del sistema degli appalti. Adesso una storia per raccontare come i sogni, lo sappiamo, a volte si realizzano se ci si crede veramente. È la storia di un giovane studente del centro di formazione professionale di Sedico. Dalla CFS, Scuola Edile Belluno, alla Basilica di San Marco, da Tiser, in comune di Gosaldo, nell'Alta Valle del Mis, a Venezia, dal forgiare coltelli a creare i chiodi in rame necessari per il restauro del tetto di una delle chiese più famose nel mondo. È la storia di Massimo Campedele, 28enne cresciuto con sempre un coltellino in tasca, perché lo sente come un oggetto personale, atavico, arcaico. È stato un lavoro che davvero non mi aspettavo, che mi ha dato tanta soddisfazione, anche un lavoro difficile, e che però mi ha dato un gran stimolo per andare avanti e continuare a fare il lavoro che faccio. Una passione trasformata in lavoro, restaurando il fienile di famiglia per crearci dentro la sua officina, dove forgiare tra i 150 e i 200 coltelli all'anno, fino al giorno in cui arriva un incarico più unico che raro, e anche se non ne avevi mai fatti prima, ti metti a creare chiodi. Secondo me l'uomo è nato per produrre qualcosa, no? E si sente soddisfatto quando crea qualcosa che gli appartiene. Una storia, la sua, che nell'ambito della mostra dell'artigianato artistico e tradizionale verrà raccontata insieme ad altri a Feltre sabato 29 giugno nella Sala degli Stemmi, nel corso dell'incontro intitolato Artigiani e restauratori nella Venezia di Marco Polo. Una storia per raccontare come i sogni a volte si realizzano, se ci si crede veramente, anche per arti e mestieri cui nella quotidianità difficilmente si pensa. È un ragazzo che ci sta ascoltando. Io direi che secondo me gli direi, che gli consiglierei di fare quello che sto facendo io. Questa mattina è stata presentata a Belluno la quarta edizione de Il cielo sopra Belluno, estate teatrale sotto le stelle, una rassegna di teatro contemporaneo con artisti vincitori di importanti premi nazionali che si svolgerà dal 5 al 26 luglio presso la Casa delle Arti Spazio Ex. Questa quarta edizione, ispirata ai colori, come vediamo, dell'aurora boreale più volte avvistata nei cieli del Bellunese tra l'autunno 2023 e la primavera 2024, proporrà 4 serate dove il teatro contemporaneo sarà affiancato dalla musica. È tutto, grazie per averci seguito. Arrivederci.